The house. La casa. La casa. The house. Shelters a family. La casa ospita una famiglia. La casa ospita... The sun. Il sole. Il sole. The sun warms the earth. Il sole riscalda la terra. Il sole riscalda la terra. A flower. Un fiore. Un fiore. A flower blooms in spring. Un fiore sboccia in primavera. Un fiore sboccia in primavera. The tree. L'albero. L'albero. The tree extends its branches. L'albero estende i suoi rami. L'albero estende i suoi rami. The catter. Il gatto. Il gatto. The cat sleeps on the sofa. Il gatto dorme sul divano. Il gatto dorme sul divano. A car. Una macchina. Una macchina. Una macchina corre veloce. Una macchina corre veloce. The book. Il libro. Il libro. The book tells a story. Il libro racconta una storia. Il libro racconta una storia. The mountain. La montagna. La montagna. The mountain touches the clouds. La montagna tocca le nuvole. La montagna tocca le nuvole. Un uccello. Un uccello. Un uccello. A bird sings at dawn. Un uccello canta all'alba. Un uccello canta all'alba. The sea. Il mare. Il mare. Il mare. Il mare culla i muotatori. Il mare culla i muotatori. The dream. Il sogno. Il sogno. Il sogno culla il dormiente. Il sogno culla il dormiente. An idea. Un'idea. Un'idea. Un'idea germoglia nella mente. Un'idea germoglia nella mente. Time. Il tempo. Il tempo. Time flies quickly. Il tempo vola velocemente. Il tempo vola velocemente. Music. La musica. La musica. Music soothes the soul. La musica addolcisce i costumi. La musica addolcisce i costumi. A smile. Un sorriso. Un sorriso. A smile lights up the face. Un sorriso illumina il viso. Un sorriso illumina il viso. The wind. The wind blows strongly. Il vento soffia forte. Il vento soffia forte. The rain. La pioggia. La pioggia. La pioggia cade dolcemente. La pioggia cade dolcemente. A bridge. Un ponte. Un ponte. A bridge spans the river. Un ponte attraversa il fiume. Un ponte attraversa il fiume. The fire. Il fuoco vive anche una rileadio ad il muo il riu. Il fuoco vive anche una rileadio ad il muo il riu. Fire warms the room. Il fuoco riscalda la stanza. Il fuoco riscalda la stanza. The moon. La luna. The moon shines in the night. La luna brilla nella notte. La luna brilla nella notte. A cloud. Una nuvola. Una nuvola. A cloud hides the sun. Una nuvola nasconde il sole. Una nuvola nasconde il sole. Laughter. La risata. La risata. Laughter rings out joyfully. La risata risuona gioiosa. La risata risuona gioiosa. A tear. Una lacrima. Una lacrima. A tear falls silently. Una lacrima cade in silenzio. Una lacrima cade in silenzio. Silence in. Silence reigns here. Il silenzio regna qui. Il silenzio regna qui. The road. La strada. La strada. La strada si snoda in lontananza. La strada si snoda in lontananza. A secret. Un segreto. Un segreto. Un segreto viene sussurrato. Un segreto viene sussurrato. The mirror. Lo specchio. Lo specchio. The mirror reflects the face. Lo specchio riflette il viso. Lo specchio riflette il viso. The door. La porta. La porta. The door opens slowly. La porta si apre lentamente. La porta si apre lentamente. A garden. Un giardino. Un giardino. Un giardino. A garden glooms in the sun. Un giardino fiorisce al sole. Un giardino fiorisce al sole. Grazie a tutti